Sono in ritardo. Ci penso io. Sì. JD, ho trovato una superstite Tranquilla, siamo qui per aiutarti Abbiamo avuto un problema Lassami! Lassami! Toglivena di dosso prima che il pianti un coltello nel culo Sei ferita? Mi ha morso, cazzo Mi ha staccato un pezzo di mano Stai indietro Stai lì o sparo, non ti avvicinare È impazzita Avvicinati ancora e giuro che sparo Basta, fermati Bestia maledetta Cosa? Le ho sparato cinque colpi Come faceva a stare in piedi? Adesso non si rialzerà più Cos'erano questi spari? Abbiamo trovato una superstite E le avete sparato? Era fuori di testa Mi ha morso la mano Non c'è più È sparita Non dire cazzate Era caduta lì Ma non c'è più Guardate, guardate qua C'è sangue Ma non molto Sembra che si sia coagulato Già Non è possibile Perché no? Perché il sangue si coagula in questo modo soltanto dopo la morte Possiamo andare ora? Non ci muoviamo finché il resto della squadra non ci raggiunge Non deve arrivare più nessuno Ma che cazzo dici? Aspettate Silenzio Non ci muoviamo finché Non avvicinatevi di un passo Sono alle nostre spalle State indietro Sono dappertutto Sono dappertutto Ci hanno circandato Anche Sono dappertutto Ma perché non muoiono? Attenti, è il serbatoio! È il serbatoio! Andiamo! Sbrigatemi! Aspettate! Presto! L'abbiamo! Venite! Fostami! Io posso aiutarti a rubare il virus. Ho accesso ai codici di sicurezza e ai programmi di sorveglianza. Tutto pronto. Grazie. Andiamo verso gli altri! Non ti fermare! Hai aspettato? Non conoscevo il codice. Cazzo! Springer! Forza! Dai, fa presto! Cazzo! Perché ci metti tanto? Faccio il possibile! No! Cazzo! Togliti! Qual è? Bregatemi, sto finendo le munizioni! Zero, quattro, tre, due! No, cazzo! Allora, zero, quattro, tre! Qual è il numero del codice? Zero, quattro! Zero, tre, uno! Nove, sei, cinque! Cinque, funziona! Visto quanto era facile! Cazzo! C'hai dito! Dammi la mano! Tanto! Non lasciarvi! Cazzo!